seduto mercolese giro bravo ok bravissimo seduto mercolese seduto bravo nella zappa destra sì mercolese nel 5 no un'altra zappa bravo un'altra zappa sì bravissimo nel 5 sì bravo Hercules mi chiedi ma bravo che sei Hercules salto grandissimo pronto? su vai coli bravo bravo mi hanno Hercules giù ma quanto sei diventato Hercules salta bravissimo Hercules equilibrio vai bravissimo Hercules Hercules equilibrio bravo Hercules salta tres colo ma si Hercules bravo Hercules estrellato giù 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 Gesetz bravissimo Hercules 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 over hercules Hercules Grazie a tutti.